Ok, come promesso vi farò sentire qualcosa. Questa chitarra fa parte della linea Safari, è una Dreadnought, quindi avrà fasce fondo in winged, tavola armonica in questo caso in cedro. E come in altre chitarre, ultimamente sto utilizzando spesso questo semi armrest che dà la possibilità di una maggiore comodità senza andare ad intaccare la vibrazione, perché quando faccio lo scasso arrivo esattamente là dove finiscono le controfasce, per cui la parte vibrante rimane intatta. Ecco, l'abbinamento fra il Wenge sulle fasce fondo, il cedro rosso sulla tavola e specialmente la catenatura DNA che è il mio brevetto, mi sta dando molte soddisfazioni perché conferisce alla chitarra un suono morbido, però allo stesso tempo profondo e secondo me, insomma, mi sembra anche bello ricco. Proviamo ad andare ad ascoltarlo. Io faccio sempre lo stesso giro di accordi, per cui abbiate pazienza, l'importante è sentire il suono.